5, 2, 1, vai, sinistra 3 più, in destra 4, per sinistra 2 più, in destra 4, in sinistra 4, in destra 3 meno, per sinistra 3 meno, in destra 4 meno, 20, sinistra 3, diventa 4, per destra 3 più, per sinistra 4 apre, in sinistra 5, molta molta attenzione, molta sporco, destra 3 meno, apre, bravo, 30, sinistra 5, fidati, farà in destra 3 meno, striglie, in sinistra 3, per destra 3 meno, destra 3 meno, per sinistra 3, per destra 3 meno, meno, sinistra 5, dorso, 20, destra 2 apre, per destra 4 meno meno, al palo stacca, sinistra 2 gira, 50, sinistra 3 meno meno, sinistra 3 meno meno, in destra 3, accello destro sconnesso, alla chiesa, destra 3 scompone, diventa 2, sale, 3 tempi, in sinistra 3 più, bravissimo, ok, bellissima, per accenno destro, sudosso, in sinistra 3 meno, in destra 3 diventa 2, apre, per destra 3 meno, in sinistra 2 apre, per destra 4 meno, apre, per destra 4 meno, per destra 3, sul forse, per destra 3, no, sinistra 3, ok, al palo stacca, il rail, destra 2, sinistra 2, apre, per destra 4 meno, per destra 3 fidenta, no, ok, versine sinistra si sono destra 4 30 sinistra 4 più stacca destra 2 in sinistra 2 ambre occhio a rail sinistra 3 due tempi in destra 4 lunga fidati destra 4 lunga fidati in sinistra 4 meno per destra 4 lunga lunga più per sinistra 3 lunga lunga occhio sinistra 3 lunga lunga occhio al miri ritardo a destra 3 più diventa 4 alla linea sinistra 3 meno diventa 2 sinistra 3 meno diventa 2 per accenno destro in sinistra 4 al diri destra 2 chiude chiude per sinistra 4 diventa 3 sinistra 4 diventa 3 in destra 3 più in destra 3 più per sinistra 4 meno in accenno destro a rail destra 3 più in sinistra 4 meno destra 3 più in sinistra 4 meno in destra 3 gira chiude 30 sinistra 3 meno meno in sinistra 3 meno meno al numero accenno destro 50 destra 4 diventa 3 non tagliare non tagliare da sinistra 3 in destra 3 meno chiude da destra 4 in sinistra 3 diventa 2 chiude 30 sinistra 3 sinistra 3 più apre sinistra 3 più apre per tornante destro 50 destra 4 meno non tagliare in sinistra 5 schiena ti scontore 20 stacca dopo il sinistro 50 destra 2 gira destra 2 gira 50 per caramba destra 2 gira dopo destra 2 in sinistra 2 più apre 20 sta in sinistra per destra 3 più più in sinistra 5 la rail sinistra 4 meno per destra 3 due tempi alla baita sinistra 3 meno 50 destra 4 meno 50 destra 5 per accenno destro in sinistra 4 sacrifica in destra 3 più per sinistra 4 apre allegno destra 3 in accenno sinistro destra 3 meno fino a meno stringe in accenno sinistro 20 sinistra 3 destra 3 meno sinistra 3 destra 3 meno in sinistra 3 apre 20 attenzione sinistra 2 sporca sinistra 2 sporca per destra 4 più più in sinistra 3 più 20 destra 3 non tagliare in accenno sinistro 20 20 stacca sinistra 2 chiude alle bettule a destra 2 gira 20 sinistra 3 meno meno non tagliare in accenno destro in accenno sinistro per destra 3 meno 20 stacca sinistra 2 chiude 30 sinistra 5 in destra 4 meno per destra 4 non ti faccio in destra 4 meno rotta stacca destra 2 chiude alla stagionata sinistra 3 meno scompone 30 stacca solante sinistra chiude per destra 2 chiude per castagno sinistra 3 meno diventa 2 chiude non tagliare accenno sinistro per destra 4 diventa 4 per destra 4 diventa 3 per destra 2 chiude taglia in sinistra 3 diventa 2 taglia in destra 2 non tagliare 20 destra 4 meno a destra 3 meno nero buco in sinistra 3 meno stacca destra 2 molta volta attenzione buco destra 3 destra 3 in pressione sinistra gira alla pianta accenno sinistra per sinistra 3 al chiede in destra 3 meno 20 sinistra 4 e a destra 3 meno chiude non tagliare alla ringhiera sinistra 3 più apre 30 destra 3 per sinistra 4 in destra 4 attenzione butta fuori per destra 3 meno stacca in sinistra 2 chiude 30 sinistra 3 meno meno in destra 3 in sinistra 2 per destra 3 meno non tagliare in sinistra 3 apre 30 destra 3 meno stacca in sinistra 2 chiude in sinistra 2 in sinistra 2 chiude destra 2 gira eo in destra 3 più con un po' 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 3 meno 30 destra 2 più in sinistra 3 apre per destra 4 meno in sinistra 3 meno rossa non tagliare in destra 3 meno per sinistra 4 meno 50 ritarda destra 3 in sinistra 2 destra 3 in sinistra 2 per sinistra 3 meno attenzione stacca sinistra tornate destro senti sinistra 3 sinistra 3 aia tentata mi asco se marge miata se marge miata si mi resta mare Vervi Aspetta che vado solo più avanti Eh, vai più avanti perché qua sei in mezzo Non abbiamo neanche fatto male Davanti Non c'è rotto da dietro No, no Probabilmente stai in alto Per isca? Per isca? Eh, ma non è quello No, ci dovessero rotto da qui Mi ha rischiato di volare a cuore? Ah, qua Abbiamo fatto un brinco Ehm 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 Ehm